dovevano trasportare. Qualcuno ha pensato di inventare una ginnastica. Come si fa la ginnastica? Allora le navicelle erano piccole, erano seduti. Che tipo di ginnastica si può fare? Allora, normalmente la ginnastica che si fa in palestra è isotonica perché hai uno strumento, cammini, vai sulla pedana, fai quelle. Invece, stando seduti, hanno dovuto inventare una ginnastica, naturalmente le teste isometrica si chiama, perché è una ginnastica di contrasto al movimento. Allora devono partire dalla testa e finire la ginnastica con i piedi, perché tutti i muscoli devono essere sollecitati. Come si fa? Provate a immaginare come si può fare a contrarre il muscolo stando seduti. Non è facile, non è facile. Allora, cominciando dal collo. Devi spingere indietro il collo, naturalmente facendo una certa forza, contrastando. Si può fare così e si può fare invece contraendo il muscolo. La stessa cosa portata indietro si può fare portata in avanti. Se non ci riuscite vi aiutate con la mano. Devo spingere in avanti e contrastare con la mano spingendola indietro. Il collo, questo è il collo, no? Questo per il collo, naturalmente poi a sinistra e a destra sempre contrastando, cioè il movimento deve essere contrastato, altrimenti non serve a niente. Altrimenti no. La nostra astronauta è rimasta 5 o 6 mesi, quando è scesa la camminava come un galetto. Come ha fatto? Facendo questo tipo di ginnastica. Su non hanno i pesi o le pedane o che so io, facendo questo tipo di ginnastica. Allora se provate a pensare, io per le spalle, allora con il collo abbiamo visto, le spalle, allora spingo per alzarmi, ma non mi devo alzare. Il muscolo deve essere contratto per 6 secondi, 6, non di più. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pum, finito. Poi sempre 3 volte, smetti, poi 6 secondi, smetti, 6 secondi. La stessa cosa, come ho spinto in alto, devo tirare in basso, stirare. Devo portarmi. Ma lei come le sa queste cose? È andato su là con loro? No, ho letto gli articoli va bene. Ho semplicemente letto degli articoli che parlavano di queste cose. Ma tu dovresti vedere in piscina, signore? Sì. E batte, metti o... Qualche Qualche anno di meno, qualche mese. Naturalmente le stesse cose si possono a sinistra e a destra, spingendo, puntando. Poi come faccio per fare gli addominali? Prova. No. Anche con il respiro. Nei lunghi viaggi, quando si va in Australia dei voli, e li fanno fare. Allora quando vado in Messico me li fanno fare. Troppo vicino. Facci vedere per contrario. Devi appoggiare le mani. Ma io che non tocco terra. Avete sapore? No, ma appoggia le mani sulle gambe, vabbè, se anche non tocchi terra, appoggia le mani sulle gambe e poi contrasta, spingi indietro ed espandi il torace, cosa che nessuno fa. Tutti respiriamo con l'addome perché è più comodo e invece il torace è sempre lì ben molle che non serve. Allora tirate fuori sto coso per le signore che spingono in fuori anche. Serve. Allora, per fare, ecco, allora, con una mano tiri e con quell'altra spingi. La stessa cosa poi contraendo, spingi, cioè portando in fuori e portando in dentro, e poi spingendo questi. Poi così, ma spingendo forte, spingendo sempre 6 secondi. Mai fare le cose che
non serve, 25 secondi non servono, 6 secondi bastano a contrarre il muscolo, sempre 3 volte, 6 secondi 3 volte, tutte le cose. La stessa cosa, devi spingerti indietro, no, con le punte ai piedi. Loro erano seduti in una come si può chiamare? Si chiama? No, erano seduti su quella specie di sedile da astronauti, che loro dovevano fare la ginnastica stando lì. Quindi naturalmente devi pensare quali sono i muscoli che devi contrarre, perché? Perché sennò quando scendi ti cammini no. Allora, siccome è una cosa che tutti stiamo a guardare la televisione stando seduti, bello, è una cosa che si può fare, perché più che stando seduti si può fare una bella ginnastica stando seduti. È una cosa che si può fare tranquillamente. Pensate a quanti movimenti si possono fare, certo che li dovete pensare. Adesso ho fatto il collo, le spalle, il torace, l'addome, poi i fianchi, I glutei. I glutei. Se tu punti i piedi per spingere indietro la sedia, È vero, è vero, sì. Sì. è vero? Ma io sono caduto. Cosa che è caduto? Ma si è spinto su. Tutto. Ma sai cosa c'è? Non mi ricordi, tu hai lo schema. Allora, una cosa che nessuno fa è contrarre le mani. Io lo faccio sempre. Le mani devono... Anche quando sono in giro. 6 secondi. 6 secondi, sempre 6 Sempre secondi. 6. Mai di più, non serve. Puoi farlo, non serve. Naturalmente, come ho fatto così, lo posso fare spingendo indietro. La stessa cosa per il polso, per l'avambraccio, per il bicipite, per il tricipite. Per il bicipite basta che io contrasto con questo. Se io spingo con questa mano, contraggo questo muscolo, ma la stessa cosa posso farla di là. Per il tricipite devo spingere indietro e contrarre come se io volessi sollevare un peso. Questo Se ci è vero, però pensate, non c'è spazio. se ci pensate, tutti i muscoli si possono contrarre, tutti, stando seduti. Allora, siamo arrivati qui? No, abbiamo fatto i glutei. Scendiamo? Sì, allora, questo abbiamo detto che spingiamo indietro. Se voglio contrarre questo qui devo alzare ma contrastare con la mano. La mano spinge e non ti spinge. Come si sente qua? Se ci pensate si possono fare tutti. La stessa cosa con questi, io posso sollevare le punte dei piedi e contrarre questi polpacci, contrarre forte. Posso fare invece questi muscoli che stanno qui in avanti, spostando i piedi in avanti, anziché in basso, spostando le punte in alto. Tutti, se ci pensate, le inventate voi, potete inventarveli voi. Basta sapere, devi capire se hai contrastato o meno sto muscolo. Allora, partendo dalla testa, finendo ai piedi, sempre. 6 secondi 3 volte, tutti i muscoli. Se non potete oggi, domani, pomeriggio, dopodomani, chi se ne frega. Cioè, Cosa da fare per dare tonicità ai muscoli? si possono fare, esatto. Se lo fai bene, fai questa parte bene oggi, puoi fare questa parte domani, dopodomani, quando ti pare. Ho capito. Non è necessario fare tutto in un momento, no. Non dobbiamo rispondere a nessuno, è solo a noi stessi. Dobbiamo... Perché? Perché quando si va in palestra, mi fa mal di chi, mi fa mal di là, ho dolori dappertutto? Perché? Perché i muscoli non hanno mai lavorato. Se invece ti abitui a fare queste cose, puoi fare qualunque cosa, una passeggiata, sollevare un peso, portare le borse, non senti nessun disturbo, nessun contrasto.